Itaca! Itaca! Dopo tanto ferriare! Era oscuro e luscio di una sera comutanti. Il sole si aveva appena appoggiato sul promare e davanti a prua c'era come sempre una smisurata distesa d'acqua che paria non avere fini. Il mare sopra cui navigavano aveva essere pieno di isole e terre d'ogni sorta, ma idde parivano venute a 900 quali altro universo. Solo ogni settimana, giorno più, giorno meno, contravano qualche terra che ci permetteva di fare i provviste necessarie a continuare il viaggio. Il suo capitano, il re di Itaca Ulissi, ne aveva passato di cotte e di crude di quando aveva finito la guerra di Troia e s'avevano rimesso a navigare verso casa. Cosa stramba, fuori da logica ordinaria, con sereni, giganti, maghi, che cusapi. Forse contiamo un altro episodio più appresso. Ulisse sperava ancora di tornare a casa e trovare l'amore suo, Penelope, che l'aspettava. I marinara non erano più tanto sicuri che dopo tutti questi anni Ida avesse restato a aspettare all'uomo suo. Era una femmina bella e amabile, tanti uomini sicuri ci avevano fatto a corti. Dopo giusto tempo di lutto, caccaduna avesse rinesciuta ad addumarla d'amore attorno. Suo figlio Telemaco aveva essere ranna a sta ora, mentre pace la erti, a ciò ci si campava ancora. La speranza del capitano Ulisse era una speranza di ogni marinaro che continuava a restare in vita. I chiusi avevano fatto vincere da guerra, da fatica e da disperazione. Ognuno di loro aveva lasciato come capitano mogli, figli, genitori. A così da sera, quando un marinareddo che aveva lasciato la sua casa quando era ancora un caruso e chiude tutti i vedetti desiderava che il prossimo avvistamento fosse l'ultimo, quando gridò «Terra!» con una voce diversa do solo do grido, addumò come una spesida antecore speranzosa di compagni. Giorno e giorno che l'imbriacamo sui mari e che pigliamo fame e siti. Ramo calato a tante avventure e buccuna mari e fra giganti e mostri non ne manca niente. Tu mi stai aspettando, magari che passano anni, mi stai aspettando, io mi sento, ormai mi resti solo tu. Ma fra Dio e mari c'è solo mari, amori, voglio tornare, sì, per destino tu aspettimi ancora, dissi la tira ancora, amori, voglio tornare. A Boria da sera si confonde chi canta di marinara, con due picca di ciato che ci resta. Stanno a gitta cosa come, sulla speranza di tornare a casa ci desa forza da tutti sti anni, di non pusare l'ossa sopra l'unne du mare.
Un uomo se ne sta de canto, grevio, appugliato parapetto. Talia lontano, ogni cielo e mare si confondono. A che pensi, vecchio marinaro? Ci domanda Caccaduno. Non si contento di tornare a Itaca. Il vecchio marinaro sa che va a succedere. Lo sa perché conosce l'uomo e le sue abitudini a farsi male. E si ricorda di qualche tempo arrere, quando i suoi compagni, guidati dal capitano Ulisse, andarono a trovare Eolo, un uomo simpatico, ma che uomo non era, ma niente di meno che un re di venti. Si sa che uno più importante è e più umile si comporta. Dopo una guerra durata 20 anni e un viaggio maledetto che non aveva requia, Eolo ci regalò a Ulisse un uso speciale, che gincia tutti i venti. Sto vaso l'avesse aiutato a tornare a casa o più viato che potevano. Ulisse e i suoi uomini erano contenti assai e avevano sempre vento a favore, per giorno e giorno. Ma certe marinara erano gelosi e curiosi al tempo stesso. Perché secondo voi Ulisse s'ammuccia l'ocio? Domandava Caccadono. E la domanda pure, diceva Cacchiauso, che sapeva sempre più lunga. Sicuro che dai Nietzsche ci sono tesori che si vuole tenere tutte e piedi, dato che è un re di Itaca. E poi continuava. Non pensate che dopo tutto questo tempo che avevamo passato appresso a Iddo, ne meritavamo pure una parte? Il discorso paria convincere. Ma sei sicuro di quello che dici? Cercava conferma un più posato di tutti. Il vecchio marinaro non diceva niente. Lo sa che quando l'uomo cominciano a fare certe discorsi è inutile mettersi di traverso, perché un uomo conta chiude un ragionamento. E devia desiderio di arrivare a casa, non di finire mangiato di pesci. A così, appena Ulisse si addormisciva, i marinari aprirono l'uso. La terra si avvicinava sempre di più e i marinari potevano già riconoscere la forma, il colore della vegetazione e il ciauro che le piante avevano a mannare. Paria essere data al momento. Fecara, loare, timo, menta, lavanna. Ammascato il ciauro do mare, che però non sapeva del rancio come a quello che ogni giorno respiravano da 20 anni, ma di fresco, o giusto companaggio po' vento da propria terra. E il mare a così calmo, come aveva mesi che non se ne vedeva, non poteva che essere un amico. E invece fu cosa d'un niente. Se vota un vento mai visto, de botta e lunni, che prima erano un prato azzurro, diventano mazzamareddi che si mangiano in speranza della vita. L'uso che Eolo aveva dato a Ulisse conteneva tutti i venti e una volta aperto, si avessero votato tutto contro. Giorna che ne imbriacamo di speranza, ma ora vedevo terra attorno e una vuota si alza attorno a un muro do destino e il viaggio ricomincia, ancora non ritorno, ma tu sapi così che l'uomo non t'hanno contato, che Ulisse ormai non torna a casa, che tu restaste bella ancora, ma frattia e mia.